Sì, sì, va bene. Vai ragazzi! Sì, c'è Zermattina. Sì, esatto. Ora mi hai detto che bravo. Quello che sono andato a prendere. Non è tutto diverso. Cioè, è molto positivo. Sì, non è? Va bene, va bene Andrea, così. Va bene. Succede comunque per carità. Va bene. Succede. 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 Va bene, va bene. Va bene, va bene, così. Questo è facile, questo è facile. No, qua no, qua male. Dai, dai. Dai, dai. Grande! Grande Muso! Bello. Bello, questi sì. Bello, bello! Vabbè basta, c'è un'altra cosa. No, è tutto proprio niente bene. Sette. Vabbè, facciamo una pasta con il raguscio. Ma mica. Vabbè. Non cacchio ci succede. Vabbè. Guarda, se vuoi portare qualcosa, porta... Guarda, ragazzi, coraggio. Dai là, dai là. Su, su, bravo Muso, vai. Fai gli animi mamma, martedì. Per quello di Dio, probabilmente questa è la stacca. Dai, dai, secco. No! Vabbè, dai. Un salvataggio a fa... Bello, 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 bello. Ma no! Vabbè, vabbè, vabbè. C'è un pancetto adesso. Va bene. Ha ragione. Eh, è raro però. È raro che... È raro che... È raro che... Allora... Vabbè... Siamo due belle squadre. Adesso facciamo rientrare e vedi che vabbè fatto. Inoltre, via che bello. Vabbè. Vabbè, via che bello! Vabbè, via che bello! Vabbè, vabbè, via che bello! bello ale bello bravo no niente adesso stavamo davvero bravi bravi bellissimo ma perché non hai tirato cazzo ma senti c'è un piede ok fallo si hai detto perché io devo buttare via ogni volta non ancora ma ciò quella vi manca che bello è panchina bisogna buttare due che teniamo fino alla fine si chiama ramella ha giocato con noi quale si è salito da ogni ora andiamo bello vai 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 no va bene arriva arriva ora attenta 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 no è fuori fuori gioco cazzo bello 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 Sì, sì, è salito da un ferro da due ore. È fuori, fuori, sì. Era fuori, che cazzo, fuori. Anche se va bene fuori. Non è buono. Va bene, va bene. Sì, è tira. Mamma mia bella. Di brutto, eh? Fuori, fuori, fuori. Buona, arbitro, è buona. Bene, bravo. È il cambiato, guardate. Vengo, vengo, vengo. Vengo, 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 vengo. Vengo sognare, vengo. È il tacco! Vengo, vengo! È il tacco! Non male che ha la data lunga, meno male che ha la data lunga. Fuori! Fuori gioco! Fuori, arbitro! Cazzo, fuori! Fuori! Minchia! E sto, attiando, ecco, vado, vado, vado bene o vado bene? E' il tacco, non è bene. Bravo! Vieni! Vieni, vieni! Bravo! bravo se gli arrivava ancora via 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 guarda fuori gioca anche netto questo qua maggiorno non s'i tratta ti vieni dai di mezzo due dai dai Questo è buono, questo è buono! Tegli la Barça! Questa è ancora l'ultima azione, secondo me. Questa è scala!